Sì, all'altro lato della montagna fai lo contare All'altro lato della montagna Dopo, all'altro lato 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 Grazie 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 a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 itza. Trazie a tutti. Grazie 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 a tutti. Everybody move to the wall. Oh, what? Oh. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.